Chi siamo noi per accusarlo di aver seguito il suo istituto? Sarebbe bello avere qualche volta l'estasi. Ferma, ferma e stai, no. Angela! Scusate per il rumore, Don Ferdinand. No, no, non è stato dietro, Angela! Oh, pettuccio mio, me lo fai un po' di posto nel taschino? La deve venire di dire, minchiote! Sì, sì! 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 Un pestello! Un, due, tre, con! Che! P augame! Bang! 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 Tem! Tu mamans! Un mal answerе! Una Hayır! Non mi credo, non mi credo, non mi credo. Comello, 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 comello! Questo uomo ha bledde ucciso. Corduno il pane feduso! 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 Sì, io! Cammelo! No! Il caffè no! No! Se sei gradito! Uccidi! Ti lamenti ma che ti lamenti Piccchiado un bastone e tira ancora gli denti Con tutto quello che ho fatto per te BOOSTAAAAA Ma che ti lamenti, mi chiede un bastone e ti lavora i denti. Ti lamenti, ma che ti lamenti, mi chiede un bastone e ti lavora i denti. Ti lamenti, ma che ti lamenti, mi chiede un bastone e ti lavora i denti. Ti lamenti, ma che ti lamenti, mi chiede un bastone e ti lavora i denti. Tutti lamenti, ma che ti lamenti, il chiaro bastone tira fuori gli denti.